tondo, come le tempie, dei giovani officianti del sacro luogo, l'antica terra di Arianna, che dà vita e morte, con le volte del suo demiurgico passo, quella danza antica che ancora risuona nei tablao sfumanti delle vecchie strade di Siviglia, lo zapateado, la forza della creazione, il disfacimento violento del silenzio, il nuovo che entra con forza vorticosa, chiedendo con la sua fragorosa bellezza attenzione e interesse. Como las sienes de las jóvenes oficiantes del lugar sagrado, la antigua tierra de Arianna, que da vida y da muerte con los giros de su demiúrgico paso, esa antigua danza que aún resuena en los tablaos humeantes de las viejas calles de Sevilla, el zapateado, la fuerza de la creación, el derrumbe violento y novedoso del silencio, que entra con fuerza vertiginosa pidiendo con su fragorosa belleza atención e interés. Ma fu il cuore avido dei papi a ordinare conversione e razzie. L'onda riversa e disperde i tesori. Per quegli uomini dalla pelle bruciata che sul ponte patirono la fame e la sete, come per gli indigeni, nessuna preghiera. E quando a quelle terre vi giunsero, insieme ai nativi onorarono la luna, fu la festa più profana e sacra. La ruggine e le muffe antiche purificheranno di nuovo il mondo, mentre l'alga indisturbata nel fondo continuerà la sua danza, ignorando la morte, la sofferenza e il tempo. Ignaro è il verde pomodoro che solcò i mari e giunse su coste che più miti sembravano e regali, sulle bianche coste di Spagna e di un'Europa in guerra. Da tempo agli indigeni fu nota la sua polpa e pari i barbari che si insediarono ne fecero tesoro del suo cuore acre, ma la nuova rotta lo rese insignificante a loro e alla fatica degli schiavi non degno. Ai venti fu legata la sua storia vegetale e dalle carte nautiche, quando per secoli battuta cavalcammo la via del grano saracena, da cui imparammo il segreto che la spiga eleva ed ogni aroma effonde. Se penso alla cultura nostra, penso ad altro. Se penso alla cambusa, penso a meticce, strade. Solo la fatica del contadino ed il tempo, di falce in falce, hanno reso pace alla terra. Così immerso in paradiso se ne sta il verde pomodoro, il suo esule sangue rosso immerso nell'indigeno sangue viola delle vigne. Nella natura le venga a trovare con la semenza delle campagne lontane il miracolo del girasole che sboccia ai margini della strada, la strada che desidera d'essere di nuovo calpestata, che su di lei germoglino incontri. Allora venga il fenicio con la stella polare, l'algebra dei deserti e la cabala degli esuli, e vengano con la cultura orale i popoli, animisti, perché la natura sola ha un'anima grande e armoniosa, e non l'uomo con le sue apocalissi. Quel che serve è l'antico coraggio del pellegrino, l'olfatto del cane, la pazienza di questo cammino. Interroga allora il folle riflesso delle umili cose, la bonaccia e la rola, interroga i venti e il mutevole umore che ad agire li spinge.
in te è ogni cosa, ed ogni cosa è fuori, in forma di serpe curiosa, nell'umido odore entra delle botteghe, persino l'intonaco possiede il suo linguaggio rude, in sconce spoglie entra in letti di ospedale, lì ha residenza il nocciolo più radioso dell'anima. Tengo una habitación llena de cajas vacías. Siempre te quise, pero no quise que lo supieras, para seguir amándote, desearte como si fueras desconocido, seguir soñando, como si los sueños satisficieran más que la realidad. Y tú siempre me quisiste, pero no quise saberlo, para seguir esquivándote un beso, para irnos cada uno a su casa, deseando volver atrás y encontrarnos en el abrazo que perdimos.